C'è un luogo in cui, da oltre quattro secoli, il vento che spira dal mare si inalvea tra i vicoli del borgo, sino alla Valle dei Mulini, per incontrare l'acqua più pura, che stilla dal cuore della montagna e dar vita alla storia più antica d'Italia. Pasta di Gragnano IGP Grazie Grazie